Gemma ti porta in giro? O sei tu che... Cosa? Tutta la compagnia della transumanza che portiamo l'Ugo all'altro pascolo. Ugo, perché mi devi grattare il sedere? Gemma, attenzione. La nostra pastorella Gemma non vuole mollare per un attimo. Bene, andiamo giù alla vite. Le foppe di San Gallo, Monte Spettino, è tutto.